Non indossavano la mascherina, ma erano in gruppo con i loro compagni che invece ce l'avevano come d'obbligo in attesa di entrare a scuola in via d'Aquino a ridosso del centro studi, il polo scolastico che ogni giorno attira migliaia di studenti. Gli agenti della polizia locale di Bassano, presenti poco prima dell'inizio delle lezioni come ogni mattina, li hanno individuati e fermati e per i due, 16 anni a testa, è scattata la multa. A riceverla in realtà sono stati i genitori dei ragazzi, convocati in tutta fretta in mattinata nella sede del comando a Bassano per ricevere la notifica della sanzione. 400 euro per ciascuno dei due che saranno ridotti a 280 euro se pagati entro 5 giorni. Possiamo ben immaginare la sonora ramanzina ricevuta dai due sedicenni. La legge non fa sconti a nessuno e neppure il coronavirus. La mascherina, arma potente di difesa, va indossata sempre anche all'aperto, fatto salvi i casi di deroga. Un esempio e un monito quanto accaduto a Bassano. Non sono immuni i ragazzi, non sono immuni i giovani, le regole vanno rispettate, le sanzioni dai 400 ai 1000 euro sono pronte a partire.